La protezione civile ha diramato per domani sabato 23 gennaio allerta meteo rossa sulla pianura reggiana in Emilia-Romagna, allerta arancione su parte di Liguria, Emilia-Romagna e Toscana e allerta gialla su Friuli, Venezia e Giulia, Marche, Umbria, Lazio e Molise, su settori di Trentino, Alto Adige, Veneto, Abruzzo, Campania, Basilicata, Calabria e Sardegna e su parte di Emilia-Romagna e Toscana. Persiste sull'Italia maltempo con piogge e vento di burrasca.